La follia è una delle cose più sacre che esistano sulla terra. È un percorso di dolore purificatore, una sofferenza come quintessenza della logica. La follia deve esistere per se stessa, perché i folli vogliono che esista. La follia è un capitale estremamente prolifico, però lo può amministrare soltanto un poeta. Thank you.
my hand to those who entered my fate, from whom in exchange I got fistfuls of hate and disgrace, the foundations of my mouth. Everyone thought of betting their own personal story. Neither my past beauty, nor my skill, nor my contentment of death. Thank you.
Lavazia. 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 Fisso per tutti e due, un chiodo fisso.
Accarezzami, amore, ma come il sole che tocca la dolce fronte della luna. Non venirmi a molestare anche tu con quelle sciocche ricerche sulle tracce del divino. Dio arriverà all'alba se io sarò tra le tue braccia. No. Sono tanti gli errabondi del destino, gli ebrei erranti di questa grande libreria di cui faccio parte. Erza Pound soffocato nella poltrona, Dino Campana così analitico, profondo e sprezzante, ospite diuturno di un manicomio civile, nudo di una palpebra d'amore, la palpebra fissa dell'acuto sospetto. Giovanni Raboni, specchio della mia anima, il lato più sussurrato, più nascosto, più inatteso, forse più prezioso, è però quello meno caro a tutti, perché per tutti io sono pazza. Ho intorno un tale vuoto di solitudine, di pettegolezzo, un ambiente, una scatola, una valvola chiusa all'infinito, può generare un delitto mortale su se stessi. Sono nata il 21 a primavera, ma non sapevo che nascere folle, aprire le zolle, potesse scatenar tempesta. Così Proserpina lieve vede piovere sulle erbe,
sui grossi frumenti gentili e piange sempre la sera. Forse è la sua preghiera. Avevo 15 anni. Avevo 15 anni quando tornai a casa con la prima recensione a una mia poesia. Non stavo nella pelle per l'emozione. La portai subito a mio padre, la persona che mi era più cara, gridando: «Guarda, papà, che cosa scrive Spagnoletti di me!» Lui, senza fiatare, me la strappò dalle mani e la fece in mille pezzi. Poi mi fissò negli occhi. Ascolta,
La poesia non dà il pane, mi disse serio. Era un uomo di buon senso. Baratro scuro, deflagrazione, scintilla, muove il passato, caviglie che si rompono nel correrti dietro. Mi sono sempre sentita vicina alla morte. L'ho considerata sorella fin da bambina, perché la sentivo compagna dell'amore. Con lei ho dialogato, ne ho ritardato i tempi, l'ho persino amata. Ho la sensazione di durare troppo, di non riuscire a spegnermi come tutti i vecchi. Le mie
stentano a mollare la terra. Ma del resto dico spesso che quella croce senza giustizia che è stato il mio manicomio non ha fatto che rivelarmi la grande potenza della vita contro cui nessuna belva ha potuto mai nulla. I'm going to go to the next one.
Jak se nejde ponad brzdami, tady gotové. No, můžde na to být se úplně. Mě vraž matné a tyše pana nějaká kopírní. A place where towns